Dobbiamo fare per 2.8 di seguito, ci siamo? Benissimo, andiamo avanti, adesso però voglio sentire il ritornello cantato con la voce vostra, chi lo sa? E sono un arro... Passo avanti, passo dietro e giro, e ancora una volta, da capo, ricantate... Più forte! No, però da capo... Sono un arro... Giro! Ok, l'avete capito questo? È uno, due, rimbalzo, uno, due, rimbalzo, e poi passo avanti, passo dietro e giro. Poi c'è il ritornello... Dalla lentamente... Con la faccia, la pelle che sa di sale... Dalla lentamente... Io e te, pare che inizia! Pet News 24, Maria Paolo, grazie per le ripese, vai! Sono stato troppo crudo... Con la faccia di sale... Alla guarda per riprenderti e di farti mia, non mi farà aggiornare... Ancora! Davide! Sono stanco di aspettare... Ma se la bocca è fatta per tradire il cuore per restare... Ci siamo? Passo avanti, passo dietro... Si gira ancora! Passo avanti, passo dietro, si gira... Si salta, siete pronti! Su! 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 3, 4 dall'altra Avanti, 4 passi Gira Pronti Passo avanti, passo dietro, si gira Ancora Passo avanti, passo dietro, si gira Pronti a saltare, vai Su Su Come fossimo io al giorno o alla notte, dove si è pulito il mio pieno di bambini Dai Passo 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 avanti, passo dietro, giro, si salta Oh, vediamo chi si merita la maglietta Aspetta, io la devo dare Aspetta, io devo dare un regalo, ce lo posso dare io? No, a lei Aspetta, a lei Vieni qua Che è un regalo delle profumerie Bob Rock Vai da Anna E poi voglio dare un pallone dell'algi da te che sei molto bravo a ballare Vieni qua Facciamo la foto Con Marco Casciaro Poi c'è un altro Che voglio dare a questo bambino qua Vieni a fare la foto Ok, giriamoci Vi ricordo Le foto Marco Casciaro Il video Gaeta News 24 Se volete sapere tutte le cose A Gaeta non si fa niente Una cazzata A Gaeta si fanno tante cose Quindi seguite Gaeta News 24 E Radio Spazio Blu Allora, si può dire La dicono tutti Vai con la seconda canzone Ah, ci abbiamo Allora, dovete andare un po' più sul bagnasciuga Perché noi sulla sabbia asciutta Sudiamo tanto Allora, Pepito è il ballo dell'estate Come si fa? Pepito, Pepito, Pepito Slai, Pepito Dall'altra parte Pepito, Pepito, Pepito Slai, Pepito E poi facciamo gli egiziani Lo facciamo per 2,8 Poi cosa succede? Dobbiamo fare Da egiziani Ci dobbiamo trasformare in gabbiani Veloci, eh Quattro passi avanti Ondurando le braccia Vai Uno, due, tre, quattro Passo avanti Passo dietro Passo avanti Passo dietro Andiamo dietro Uno, due, tre, quattro Passo avanti Passo dietro Passo avanti Passo dietro Ci siamo? Sì Ok Andiamo all'ultima sequenza Si fa Un saltello in avanti E dobbiamo divaricare le gambe Uno Due Tre Quattro Un passo Con lo stesso braccio Stessa gamba Stessa gamba Unisco Scendo Giù Ripetiamolo Avanti Indietro Avanti Indietro Passo Unisco Scendo Giù Siete pronti Per parlare Pepito Venite più qua Dai Dai E quando le gestiamo Ancora Ancora Già piano Uno Due Tre Quattro Avanti Indietro Avanti Indietro Indietro Due Tre Quattro Avanti Indietro Avanti Indietro Vai Siete pronti Avanti Uno Unisco Un Due Tre Giù Ancora Siete pronti Avanti Inizio Ben consentito Pepito Pepito Dale Pepito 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 Cristiano Lentiamo Vettro Vettro Avanti Inietro Vettro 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 Ancora Vettro Avanti Inietro Avanti Inietro Passe Unisco Ancora Ecco Pepito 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 Dale Pepito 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 Dale Pepito Egiziano Ancora Gaviano Gaviano Bueno mi gente El baile de Pepito Se ha hecho famoso En todo el mundo Vettro China Japón Colombia Venezuela Perú Francia Italia España México Repubblica Dominicana Cuba Brasil Vettro Y se baila Más o menos Así Sube Avanzi Vettro Mueve los pies Pisando bonito Paso Unisco Scendo Gio Ancora Mueve los pasos Como un avalito Mueve los pies Pissando bonito Non vede pena Si estás comitito Repite conmigo El baile de Pepito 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 Dale Pepito Egiziano Dai anche tu Sul materassino Dai Non partere L'equilibrio Gabbiano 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 È finito A chi premiamo? Dimmi Vai Uno premia Marica E uno Claudia Vai andate Venite qui E facciamoci una bella foto Premia Algida È uno dei nostri sponsor Siamo pronti? Blu Tour Perfetto Posso fare una foto con voi? Posso fare una foto con voi ragazza? Aggiustatevi un po' eh Fai l'egiziano dai Allora fatemi dire Che le tappe del Blu Tour di agosto le pubblichiamo Siamo per soltanto per non dire ma dove state ma che state facendo da lunedì sulla pagina Facebook Radio Spazio Blu Prima ho visto gli amici del Risorgimento Saremo sia alla Perla che al Risorgimento ad agosto nella prima decina di agosto Ma non solo Voi potete farvi tutte le tappe Così i vostri genitori si arrabbiano con noi Ma noi siamo felici per questo E adesso che facciamo Annarè? Allora ripetiamo della libertà Le due sequenze un po' più complicate Ok? Quindi l'inizio lo lasciamo perché lo sapete Lo potete seguire Andate dietro Andate più dietro Allora Guardate E uno Due Rimbalzo Uno Guardate le ragazze perché io ho il microfono Non lo posso fare dall'altra parte Vai Uno Due Tre Quattro Uno Due Tre Quattro Poi Vado di qua Vado di là E giro E poi ancora Ripetiamolo un'altra volta Uno Due Rimbalzo Uno Due Rimbalzo Vado di qua Vado di là Giro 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 Ok questa è la prima sequenza Andiamo alla seconda Prima un braccio Poi l'altro E poi Arricciamo i capelli Prima un braccio Poi l'altro E facciamo un salto Proviamolo un pochino più veloce Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Un'altra volta Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Vai che possiamo andare Qui dietro Qui dietro Mani tutti Questo è il blu tour L'idola parla Spiaggia di sera Pacaeta Andiamo Dall'altra E sei pronti Andiamo Giro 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 Dai con l'altra Arriccio Arriccio E salta Spiaggia di Sette pronti per ripartire Sette pronti per ripartire Sette pronti? Bello Sette pronti per ripartire Sette pronti per ripartire Vieni Dell'altra Giro Ma è finita? No Andiamo Arricho Si salta Arricho Si salta E' quello il momento Lo sui non si a buscare E non lo so come la segna La mia stessa Tutti così, fermi Così che adesso Marco ci fa una bella foto Pronti, guardate Marco E questo è il blue tour all'idola perla Vediamo chi premia Max se c'è Max è sparito Tocca a me Tocca a me Allora Mi prendete? Premio Marco ti do a te il microfono Di che cosa vuoi dire? Parla un po' del No, non vuole parlare Marco Mauri Portami qualche premio Dai, una maglietta Una cosa che in base Alla tua scelta Io premio Troppo grossa questa Ci sono i piccini I piccolini Vediamo chi merita Una bella maglietta del blue tour È grande No, è enorme Mauri mi devi prendere una più piccola Tesoro Ci sono quelle piccole piccole Vediamo un po' Che se no qua Chi vuole la maglietta? Mia Mamma mia Mamma mia Chi vuole la maglietta? Arriva Max Ecco Dammi qua Fammela vedere Premiamo lei Vieni Indossala Come ti chiami? Ilaria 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 Siamo pronti? Ma raccomandate Ilaria però Siamo pronti? C'è troppo sole Dice il fotografo ufficiale Per chi non lo conosce Ha tante macchine fotografiche sulla maglietta Così non vi sbagliate Che è solo e proprio lui Venite più qua Venite più qua Venite più qua Siamo pronti? Blu? Blu! E si continua a ballare Mettetevi più indietro Mettetevi un pochino più indietro Mettetevi più indietro Ancora di più Ancora di più Ancora di più Ragazzi dovete andare lì Perché altrimenti noi non riusciamo a ballare sulla sabbia asciutta Vai ancora Ti faccio riposare Ragazzi se non è arrivato in acqua non vi do la maglietta Uno Due Visto? In un secondo se non arrivate giù Ok Mamma mia Che caldo che fa oggi Ma allora Mi sa che noi torniamo qua Ad agosto l'8 o il 9 Ok? Quindi vi voglio tutti Che sono amiche tue? Purtroppo sì Come si chiamano amiche tue? Alessia Lide Alessia Lide E vieni a parlare Dai dai Vabbè ora vi prendo in giro io Vai Allora che ci abbiamo adesso? O se alido Uno Due Tre Hop Uno Due Tre Hop Uno Ma guarda che sono bravi Voglio vedere le tue amiche se sono brave come loro Mettetevi qua vai L'altra sequenza Allora incrocio Tolgo l'ingrocio E' sempre la stessa gamba che poi va dietro E contro tempo Incrocio Tolgo Contro tempo E poi c'è scimmietta che la sapete fare Va bene? Ok vai Michi Siete pronti? Tutti parlano di fare la vacanza Colta Ma poi alla fine vanno dove c'è Ho Sai la gente quando il sole è là Scotta Come Peter Pan Vuole forte il tiro Incrocio dai Quando penso agli anni passati Che flash Noi così proletari Ma anche se collo anche tu dai Facci vedere Dici metà Ancora per quattro Dall'altra Si vola Si scende Giro Dall'altra Ancora Voglio sentire voi Da capo Sulla riva letti ricoperti di Musica new wave Gente che Sembra che è prima da scambigli Ma io sono lo scoglio E tu la mia Cotta Passo in croce Dai Dai scennetta Sono due Tre Quattro Si ritorna Si vola Giro Dall'altra Ancora Giro Mare blu profondo Su una bella e il vento Ancora solo gente Che balla Che balla Che balla Ancora solo gente Che balla Che balla Che balla Un, due, tre Mi fa asciugare la bocca Anche se l'acqua è gelata Portami dove si tocca Forse non saremo Visto Basti in crocio Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Siamo pronti Vai Giro Che balla Che balla Che balla Su Ho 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 Bravi Io devo dare Maglietta Sì però aspetta Devo prendere la Martina Martina Vieni qua Che stai a ballare Tre ore Vieni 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 Mettiti la maglietta Del bluetooth Ce l'abbiamo fatta Anna Ti aiuto io Vieni tu qua Ah no Devi dare questa Tu Ma tu c'hai le preferenze Però Non c'è niente da fare E non puoi dire niente Sì O quale hanno Ma lei è il vestitino Però è fantastico È XS Guarda ma Anna Ne sa una più del diavolo Guarda Bellissimo Vieni a fare la foto Marika Vieni a fare la foto Vai Siamo pronti Sì Così fa anche lei L'animatrice come noi A questo ballo ti metti insieme a noi Mayra Scusate se Mettete un po' più a fianco Vieni piccola Vieni qua Così Girati Chi vuole il ballone dell'Alias Io È dell'Algina Però è dell'Alias Allora aspettate Vale un po' più là Marco Da capo Blu Blu E si balla ancora Dai Questa ragazzina Sembra tale Quale alla mamma Però Gli ha tagliato Il collo Date Dai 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 Chi è che vuole ancora qualche premio Siamo a posto Adesso vedo come fare Fatevi un po' dietro Fatevi un po' dietro Chi ha preso il premio No Tu l'hai presa già Hai preso la maglietta Eh Andate in acqua Però Però non ho visto Uno grande ballare Cioè Non so po' eh Una tristezza Bravo C'è ragione Allora non abbiamo avuto Cioè ci avete aspettato Come nessun altro Lido Però gli altri Lido Ballano anche I genitori Giusto Claudia Si tengono in forma Grazie ai nostri sponsor Adesso premiamo Con il pallone dell'Algina Parecchi bambini Ok Così non va arrabbiata Però dovete andare in acqua Andate in acqua Che vi do il palloncino Vai Vedi come si fa Vai vai Questo è facile Dai Tutti con le mani Uno Due Due Tre Quattro Batto Uno Due Tre Quattro Batto Un'ultima Due Tre Quattro Mani su Mani su Un'ultima Avanti Avanti Inghietto Avanti Inghietto Avanti Giro ancora Avanti Inghietto Avanti Inghietto Avanti Giro Quattro Scennete Dall'altra Giro Dall'altra Mani su Si ricomincia Di là Quattro Andiamo Uno Due Tre Quattro Dall'altra Uno Due Tre Quattro Batto Ancora Due Tre Quattro Gli ultimi Uno Due Tre Mani su Avanti Inghietto Avanti Inghietto Avanti Giro Ancora Giro Quattro Scennete Andiamo Dall'altra Dall'altra Voglio sentire Solo voi Dai Di più Di più Di più Giro Dall'altra Giro Giro Dall'altra Tutti con le mani su Voce Di più Avanti Quattro Uno Due Tre Batto Ancora Ancora Adesso Lato All'altra Baila Tua Baila Amore E Che Sempre Vaila Loro Fagli tu Allora Iniziamo con un maschietto Ok Diamo il premio a questo bambino qua davanti Ok Allora io ti regalo il biglietto di uno degli sponsor del Blue Tour che è il parco sospeso di Cianola Qua trovi tutto quello che si può fare È il parco avventura È bellissimo Fatti portare da mamma e papà E questo è il biglietto gratis Eccolo qua È bellissimo ragazzi vedete Si possono fare tante tante cose Molto belle E anche i genitori stanno bene In mezzo al verde E vi divertite Poi Tranquilli Vai Ne dai tu No Donne Donne Do un lucidalabbra della sirenetta a lei Che ha lo stesso colore del costume Allora Sempre premi a Bob Profumeria Gaeta Bob Sì Poi vai tu Max Allora io invece regalo Un pallone dell'algida Un pallone dell'algida a lei Dai dai l'ultimo palloncino Lo diamo alla più piccolina Dai lo diamo a lei Già l'ha avuto Già l'ha avuto? No Giusto A lei A lei Ha già fatto Ok Miki sigla Grazie Non andate via Dobbiamo fare la foto Forza Bluetooth E non c'è bisogno di Aspetta Giochi, animazioni e tanta musica Presente Dalle schiacce del nostro libro Allora Ci facciamo tutti quanti un bel tuffo a mare Mentre io ringrazio gli sponsor Vai con Anna Pure Anna che sta accaldata anche stasera Pure le ragazze Vai Tu no Tu no Benissimo Pronti Partenza Via Vai Dai a tutti a fare un bel tuffo con Anna Vai E non fa niente Non ti preoccupare Aspetta Aspetta Ci vorrebbero un milione di palloni Un milione di magliette Rita Ma tu col centro del movimento Puoi fare lo sponsor Sta scherzando Allora Grazie Alla taggita Power by this Poi Fermati Poi mi devi Mi devo ringraziare Bella Blu A Pinticio di Formia La Francese Dove suono Questa sera E domenica A Chieda Medevale Poi ce l'hai da ringraziare Per l'abbigliamento Callio Mi ritrovi a Formia E al centro commerciale Orlandi Terranova Il parco sospeso di Gianola L'associazione Fashion Camera di Marco Casciaro Brutucella Scauri Inoltre a Formia Auto Bonerba E Aspetta Non me lo ridono Anche La Bella Blu A Pinticio di Formia A Chieda In Corso Cavour Profumeria e Bob Rock Gioieneria Ciano Mezzo che non è rientricato nessuno Le foto Radio Spazio Blu Mettete un like Vi ricordo che stiamo organizzando Tantissime feste Basta che andate Su Gaeta News 24 O Radio Spazio Blu E sapete Tutto quello che succede A qui Gaeta Formia Sperlonga E Scauri E si fanno Vi assicuro Tante tante cose Se vi è piaciuto Il Bluetooth Fate un applauso Se no Fatevi i fatti vostri E buona estate a tutti Ci vediamo ad agosto Alla Perla Grazie ragazzi